Ehi, seduti, seduti, seduti a sedere, veloci, subito, subito a sedere, dai, seduti, seduti, a sedere, a sedere, a sedere, posto, al posto, seduto, seduto con posto, veloci. Can't see a Montana, Don't Counsel will,etenuti, seduti, euolo,ilton,بن, duomo, silento, a sedere, a sedere, a sedere, a sedere, a sedere, a sedere, Cause Rocket Control, Hop! And Rocket Control, Hop! Alright. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. A sedere, tutti a sedere, subito a sedere, veloci, seduti, seduti, a sedere ragazzi, seduti, seduti, seduti composti, seduti composti ho detto, seduti composti, seduti composti, nessuno. A sedere, a sedere, a sedere, ultimo questo. Grazie a tutti. Grazie a tutti.